A questo punto non può mancare su di noi, su di noi è il cult, è il cult, è su di te, perché te sudi volendo, su di noi, su di te, su di noi, nemmeno una favola, su di noi, nemmeno una favola, su di noi, su di noi volare, ti vanno del mondo, ti varti da un vento, e a me nemmeno dove si va, noi due in ammirando lo stesso momento, che inveare l'amore qua e là, mi saldi vicino e non mi accorgevo di quanto importante eri tu, fai presto ti siamo, fai presto ti amo, non perdere l'attimo in più, su di noi, nemmeno una nuvola, su di noi, l'amore è una favola, su di noi, se tu vuoi volare, che si fa la babbola gonfiabile? Che si fa? Allora, solo per te Riccardino Imi, ragazzi scusate, è per la telecamera, non è per voi, dovete fare due pezzi imitazioni per Pupo e anche tutti per voi, sono, sono, però non aumenta il mezzino, sono sempre per te, no, questo lo faccio per il caldo e per voi, dovete, dovete, dovete indovinare, dovete indovinare chi è qui, aspetta, chi indovina deve fare, beh, va bene, silenzio, silenzio, dovete indovinare, eh, chi è, dovete indovinare chi è, ragazzi, la bambola, la bambola gonfiabile, la bambola gonfiabile, no, scusa, scusa, no, te o ce l'hai? Come ho fatto indovinare? Eh, ormai non conosco Riccardino, apprezzavo che la tenessi nei spogliatori, no, no, ok, che ne hanno fatto 30-40, buona dopra, eh, ce ne ha 5-40, no, tra l'altro, vi devo dire che Riccardino, che ora prepara la roba per il mare, ha portato in spiaggia l'anno scorso la bambola gonfiabile, ha detto, ho calotto, non tu cazzo l'ho messo, la seconda imitazione, l'imitazione, dovete indovinare chi è, eh, bravo, sei dettato, bravo, stretto a luscio, la notte qui non è come a Milano, o a Roma sempre pieno di casino, fra quasi un'ora arriva la nazione, un ferroviere fischia una canzone, una signora senza suo marito, la guardo bene solo un travestito, Firenze, Santa Maria, novella, sogna, povera ancora di vergogna, sembra lo specchio della sua città, Firenze, Santa Maria, novella almeno, mi fa sentire un po' sereno, e il portafoglio non dirù. Grande! Questa è una cosa che sono buona anche. A rezzo nel cuore della gente, il coro con noi canterà, di l'alto versiglia maranto, a rezzo poterete... Grazie!